Ogni anno su FIFA abbiamo sempre gli stessi youtuber che portano sempre le stesse cose Abbiamo quello che porta l'Ultimate Team, quello che porta il Draft, quello che porta il Pack Opening, quello che porta la Carrieta Ma C'è una modalità che molti si scordano, che è fita nel dimenticatoio, ma la vogliamo portare sul canale e farla esplodere Stiamo parlando delle stagioni COF E non saremo soli in questa nostra avventura, ci sarà anche il nostro broccolo Andrex Quindi passate tutti dal suo canale in descrizione Lasciate tantissimi like, proviamo ad arrivare a 150 Io e da questa felpa invernale a metà ottobre è tutto Oh quanto cazzo vai che ti sia scordato la cosa più importante? Ma cosa? Ah sei giusto Sarete voi a votare la squadra in cui ci vedrete giocare nei prossimi episodi di COF Abbiamo uno Straupull in descrizione con il link Arriveremo fino a un tot di 250 voti Metteremo 7 squadre, ci saranno la mia squadra preferita, la sua squadra preferita e altre squadre internazionali Votate subito, andate in descrizione, spaccate di voti quel Straupull E mi raccomando, dai! Parla, parla, parla Prova, prova, prova Prova, prova Uno, due, tre Uno, due, tre Siamo incredibili! Questa nuova episodio dell'esbodo co... No? Abbiamo qualcuno con noi, abbiamo un broccolo incredibile Chi è? Un certo, un certo... Servix, no non è vero What? Andrex Abbiamo l'Italia, chi è l'iterzio sinistro fa legname Si sa l'Italia, andiamo a comandare Cerchiamo l'avversario e speriamo di non trovare... Qualcosa da dire, Andrea? Perveremo sicuramente, però non importa Perfetto No, cos'è successo? Dai! Non è possibile A quittà Dai, eh! Esciò buonaventura Parolo Dovete sapere che io, da ora in poi, a FIFA mi vedrete con gli occhiali Io pure c'eriore, secondo me Davvero? No Vaffanculo No! Vabbè, stiamo scherzando Ma come il Bayern! Ma disequilibratissima! Che lezzi! Neuer contro immobile Matchmaking di FIFA Vaffanculo Vaffanculo Vaffanmoc Vaffanmoc Gioco di squadra, Andrea, mi raccomando Gioco di squadra Palla alta e pedalare Oh my god Oh my god Bellissima Oddio! Incredibile! Incredibile! Ceruzzo! Che assi male L'Italia così che mette a sedere i cruchibastardi Crucibastardi Ma siamo sicuri che la sta registrando, no? Perché è troppo incredibile sta cosa No, ecco Andre pende questi attacchi di egoismo Dai, dai Corri Dai, che cazzo? Oddio! Oddio! No, Bellissima! Oddio! Non ci credo! Non ci credo! Non ci credo! Che squadra è? Che squadra è? Da quale pianeta arrivano? Cioè, no Come diresti tu Ma sei serio? No! Oddio! Che cosa ha preso? Ma la difesa proprio è Si avrà smadonato più che esultato Però vabbè, dettagli Cioè, subito un'intesa Livelli broccolani Buonaventura! E vabbè, vabbè Dai, dai, dai Ci sta, ci sta Che ti carichi No, perché hai già preso due gol dall'Italia In ottenuti Ti dovresti vergognare Vabbè, li sobbattere? Ecco, appunto Invece no! Oddio! Bella quella finta dei rossi Oh no! No, vabbè Sì Allora Se in 16 minuti andiamo sul 3-0 All'Allianz Arena Qui Ragazzi Rage quit No, vabbè Vedi l'ho gufata L'ho gufata No! Oddio Non ci credo Non ci credo No, no Andre no Ma che cazzo ha flashato? È un easter egg Ci possiamo fare un video come Talox? Ah no Oddio Buonaventura Non cinta Ancora insiste Oddio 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 Cioè, apparentemente Ma son passato da solo Assista solo Ascolta Devi quittà, ciccio Che te lo dico Che vuoi fare? Basta No, vabbè Se andiamo sul 4-0 Qui Chiudo il canale Lo provo Vabbè perché l'ho detto C'era Conte C'era Pancrazio Che era in calore Ma che cazzo è sbulso? No, era già morito Sì, sì Sì, a casa Si stanno angroppando Si stanno angroppando No, vabbè No, vabbè No, vabbè 4-0 38 minuti Ma che inizio è? Vai Oh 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 Eeeh Fammi E' primo a casa Via Un parere a freddo Dal nostro amico Andrix Un parere a freddo Secondo me Non lo so Lezzo Sempre che ho detto Attendi Attendi Ma dai che devo rifare la squadra Ma che vuol dire? Quello no Vedi che Attendi Nemmeno la scolmata di vivare la scolmata di PSN 5 anni per organizzarci Per essere qua stasera Il giorno del mio compleanno Aspetta no Questa sessione diciamo che non è più disponibile Perché ho arrabbiato Bella tosta qui Allo stadio olimpico Con Andrix Noi siamo qui sul team Siamo qui nella seconda partita Con Andrix Questa rima è più inventata di un porno Che vuoi andare Coman L'unico posto dove ti spedisco io è alla Conad Eh vabbè Oh ma ci facciamo penetrare Peggio di si freddi lì Oh Andavamo a sentire un po' di freestyle di Andre Io io Voglio una rima No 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 Griezmann Insevi di volare in cielo come Superman Invece sei un coglione Uno che non fa freestyle Perché si mangia un buon volone E' una sega Sta fermo sulla sedia E su quest'attacco non c'è nessuno ci frega Coman Ci ho già fatto la rima sopra Però mi importa poco Porca la madonna Che fa Matuidi Fa la lunga a pedalare Come Udini È sulla linea regolare Andrix non passa perché non sa giocare Poi guarda immobile Un dribbling dietro l'altro Si schianta contro l'arbitro No Dio Che fai con quelle corda Che fai chiami tu madre Allora calma Facciamo conto che abbiamo il Bayern Mone Prima eravamo troppo carichi Calma calma Mettila più verso la porta È troppo Non prenderemo mai Non prenderemo mai Gufata gol No Non ci Gufata Dub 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 Lasciate sotto tutti gli hashtag GufoAndrex Zubroca Vodka Zubroca Vodka Zubroca Vodka Zubroca Vodka Zubroca Vodka No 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 guarda dentro la porta con la palla Mannaglia a te E tutte le smadonne È già venuta sul calendario Ho un cane Ho un cane Parolo Su questa rima ci faccio il brodo Vieni qui fratello Che ti sposo Dove va? Ma che fa? Ma che fa? Oddio Il comeback signori La prima coppia che vedo in Italia Cazzo Cioè fateci gli applausi Oh mamma Mamma Piano Vabbè Devo abbassare il voluto Stiamo registrando in orario notturno Quindi Oltre a essere il mio compleanno Siamo in un orario proibitivo Oddio Ecco Come appende? Ma sì vabbè Oh vabbè Scriptato tutto Tutta essa Il dub a tua mamma Madonna Oh belli mi schiaffi Cos'è? Ma che ne so Stai sussurrando pure tu Non hai a Sergix Eppi non ha una faccia Mi vedi Mi vedi Però sono lenti Oddio GDM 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 Io amo Andrix Io amo Andrix Io amo Andrix Guarda GDM C'è pancia di merda Oddio Cosa Siamo Che cos'è? Mi sono levato gli occhiali Non me li rimetto più No No Non è colpa Non è colpa Non è colpa La gente mi passa per cieco Cristo Dio E la parola rimane lì GDM Oddio non so se hai visto buffone Ha tipo steso Oddio lo batto io eh Anch'io non li so battere Però questa me la sento Chiellini Oddio Palo No Cosa ha preso? Seconda partita pareggio Abbiamo l'ultima Solo per voi Fai partita successiva Quindi non fa stronzate Aspetta non ci sono Sono uscito Sono uscito Non è vero Dai Evo Russia Dortmund Ce stiamo Ultima partita qui Contro crew Cucchi ancora Per farci un'idea Immobile contro Bomeyang Detta così Sembra una blasfemia Ui Roveccia Eh oh eh oh Ci sta Però immobile Devi capir che non è molto Capito Eh cioè Cioè Immobile Vai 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 Cazzo La luce del sole Mi pare quella di Cristo Proprio Non possiamo deludere I nostri fan Per questa ultima partita Proprio perché la gufa Andre No tranquilla Eh oh eh Infatti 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 Andre stai zitto Porco Sì però Però Dovete saperlo Mi ha messo in una sedia Spalle al muro E mi ha detto Usiamo l'Italia O ammocamamt Noi siamo italiani E quindi Pensi di fare golle Noi siamo berrati Eh ma non c'è nessuno Cos'è sto cucchiaio Sì dai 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 Per cosa Che squadra di merda Cristo L'abbiamo anche messa nello sondaggio E poi vedi come la voteranno Qui io faccio vent'anni Ma qui Andre mi perde colpi Anche lui eh Anziché passare gli iscritti Gli sto passando gli anni Qui I brividi Cos'era Curo Sì però Ascolta Va bene che c'hai scuola No Però Dico Dico io No Cristo Il signo Vabbè dai Sono perplesso Sono perplesso Solo se lo facciamo 200 like a priori Quindi vediamo un po' Se ce la facciamo Ecco La para La para La para 6 tiri a 3 per noi Sì vabbè Però Andre Te mi dici che c'è la scuola Gli passi palla Aubameyang Ma che cazzo Andrè c'è da andare a scuola Ha furia di andare via Cioè proprio non gliene frega niente Di questa l'autodivision Poi quando vado io sul suo canale Mi metto a fare autogol Cristo Buco centrale Buco centrale Il buco di sua madre Quando fa l'Andrè Si deve stare tranquillo Aspettalo Eh Ho detto aspetta Ho la vattuto io Vaffanculo Vedi che ora cross Facciamo 2-1 Vedi Palo No io Madonna però Posso parlare Ma Apro un buco sulla scrivania Guarda Ti faccio chiamare al falegname Da quanto l'apro Veramente Cosa fa Gigi Ho capito che c'ha il can Ma che cos'è Sembrava che tirasse un'onda energetica Oddio Oddio Potevi andare tutto solo Sul mio canale Devi far capire Perché ovviamente La gente si deve iscrivere Che è altruista No Eh ovviamente Te lo chiedo con preghiera Per favore Ti prego un col Mannaghi i pinguini Ma perché i pinguini La passi lunga Oddio Devo fucilare a fine video Sono un pippone Anch'io eh però Dislike al suo canale Se lo dici un'altra volta Volevi Segna Segna Eh oh no Perché Però Sì vabbè Andre qui piglia Falcia Rigore Che rosso Sei Ma sei Dai Ho un cane Ma dai Ma ti ho critto Dall'altra parte Che tu fa 3 a 0 Va bene 3 dislike Per Andre 3 fucine Sono anche troppe Ora l'uccido Ti giuro Non voglio rage quittare Solo perché sono un fedele Guardate l'Italia ragazzi No No Lo posso uccidere No Va bene King delle bestemmie Lo metto come titolo Ci stai No vabbè ragazzi Io che vedevo di Ascolta guarda Me l'hai già rovinato te Quindi finisci l'opera E fai tu l'outro Ciao ragazzi Sono Airway Oggi faccio 20 anni E questo video può finire qui Prima episodio Autosfumeggiante Quindi Devi dirlo 6 like Vaffanculo guarda A parte scherzi ragazzi Appuntamento fisso Andre non mi fa Rivestegnale Che devo chiudere il video Appuntamento fisso Per sabato A un quarto Alle tre Qui da Airway è tutto E da Andre Forse pure Se lo ancora Non lo ucciderò Quindi Dille le tue ultime parole Iscrivetevi ad Andre Spamore di merda Bella Bella One, two, five